Salieri ha ascoltato e guardato con molta attenzione e dalla sinfonia fino all'ultimo coro non c'è stato un brano che non gli abbia strappato un bravo o un bello. Così scrisse Mozart in una lettera alla moglie raccontando la genesi de Il flauto magico, opera che già dalla prima rappresentazione a Vienna nel 1791 conquistò il pubblico. Per la musica, ma anche per le diverse chiavi di lettura possibili, la favola di un principe che salva l'amata e al contempo un percorso verso la saggezza. Il fascino della creazione mozartiana è emerso ieri sera al Ponchielli, dove Il flauto magico è andato in scena nel cartellone di Lirica coprodotto dai teatri di Opera Lombardia. È stato proposto l'allestimento del 2010 dell'Opéra Royal de Vallonie, con la regia di Cécile Roussat e Julien Lubeck, ripresa da Giorgia Guerra. Gli artisti francesi, al debutto nella musica operistica proprio con questo titolo, hanno portato sul palcoscenico l'esperienza maturata fra arte illusionistica e teatro delle marionette. Così accanto ai cantanti sono comparsi mimi e acrobati. L'orchestra e pomeriggi musicali diretta dal maestro Federico Maria Sardelli, insieme al coro Opera Lombardia, guidato dal cremonese Maccagnola, hanno fatto emergere i tratti più espressivi dell'opera, non priva di riferimenti esoterici in virtù dell'affiliazione del compositore alla massoneria. Il flauto magico sarà in replica al Ponchielli domenica alle 15.30.